non ne so nessuna, forse questa che vi sto per leggere, ma non sono neanche sicuro di saperla. E l'ho imparata solo perché l'ho sentita e di tanto in tanto la sento dalla voce di Etta Scollo, che l'ha incisa e la porta in tutto il mondo insieme con altre 5 mie poesie. È il testo della poesia Ibn Hamidis, che io ho scritto circa 30 anni fa, quando cominciò il fenomeno dei primi immigrati. Per chi non lo sapesse, ovviamente, Ibn Hamidis è un poeta arabo siracusano che è vissuto qui dove noi siamo adesso, dove viviamo. Cunave dire a noi, le marra rilumunno, che sta terra matturiata, è stata ritutti e marriciuta, sa fare ponti e paradiso, il Lazzaro e Shazzuna, assicurata a Rere, dopo tanto tempo che non ciovi, e manco nuvoli preni l'acqua, sappenno non tuo cielo azzurro, che restavo stampato a fuoco ardente, dall'occhio tramontati tra medis. Frate mio, smannuto fino eterno, Ibn amoroso e sconsolato, sei perso di ardina fitte e danne che veniste in Danari, a terra e ghiarsa e cina ricercazze impateggiate, se tornasse per vero come dici, s'abbarruissa a mente tua antonnamenti, da casa di notte sderrubata tutta, Dio non sentise risolato, ora sudici, cani mannera, e la giuna brevettati scalino e mangiano rimprisa. Aerei, a giocare i tuoi cucine, chi della Tunisia e di Manila, e sciacquare tutto in soprasatto, con rispetto raligere e briganti. Aidi, che hanno diritto, e sull'unici che sbrannino per venere da stonferno rifoco e di veleno ammuscolato, onne passa, magari rilontano, sputa e getta fele risentenza.